asfalto sinistra 7 in destra 6 e sinistra 7 chiude 5 50 destra 8 chiude stringi freno pesante in sinistra 4 stringi freno in destra 5 freno pesante attenzione tornanti a stretto sinistro stringi non tagliare e destra 7 30 sinistra 7 chiude in taglia sinistra 5 curta in destra 3 apre non tagliare e destra 2 in sinistra 1 non tagliare 30 destra 3 chiude in sinistra 5 30 in destra 8 curta in sinistra 5 e sinistra 4 curta non tagliare in destra 3 chiude in sinistra 7 stringi e destra 7 curta 40 attenzione tornanti a stretto destro 30 sinistra 9 e tornanti a stretto sinistro 60 destra 8 curta 120 chiude stringi sinistra 9 e destra 5 e sinistra 5 apre beve frena attenzione attenzione destra 3 in incrocio lunga e sinistra 8 chiude in destra 5 curta frena in sinistra 3 e destra 3 apre stringi 50 e sinistra 7 chiude 5 e chiude 4 lunga attenzione secca a stretto sinistra 9 e destra 8 stringi in sinistra 6 apre lunga stringi 50 attenzione frena tornante destro 50 destra 3 stringi in sinistra 4 curta non tagliare e sinistra 4 curta in destra 5 apre in destra 7 30 destra 7 extensione destra 7 lunga in tunnel 16 60, sinistra 5, in destra 3, apre, ringi, e sinistra 5, chiude, corta, 40, attenzione, tornante stretto destro, 50, sinistra 4, corta, e destra 4, chiude, beve, e sinistra 9, 30, sinistra 4, apre, su cima, in secca destra, allarga, asfalto, e secca sinistra, apre, ringi, beve, 40, destra 7, sinistra 7, chiude, 30, sinistra 7, lunga, 100, taglia, 50, freno pesante, secca destra, e sinistra 8, lunga, in tunnel, e destra 6, ringi, e sinistra 6, lunga, apre, freno pesante, in secca sinistra, tagliare, apre, 50, e destra 8, 200, attenzione, freno pesante, tornante destro, 50, destra 6, curta, 70, attenzione, sinistra 3, intornante aperto destro, non tagliare, 40, destra 8, in sinistra 8, chiude 6, 30, attenzione, freno pesante, secca sinistra, non tagliare, stringi, 40, destra 6, curta, non tagliare, 80, sinistra 8, chiude 2, e apre, e destra 6, chiude 3, non tagliare, 40, in completato, hau uita, 25, mai e non tagliare, 30, atenzione, Broad מה Whitman,